Maybe it's the way you say my name. Maybe it's the way you play your game. But it's so good. I've never known anybody like you. But it's so good. I've never dreamed of nobody like you. And I've heard of a love that comes once in a lifetime. And I'm pretty sure that you are that love of mine. Cause I'm in a field of dandelions, wishing on everyone that you would be mine. And I see forever in your eyes. I feel okay when I see you smile. You are the one for me. Cause it gets so hard to breathe when you're looking at me. I've never felt so alive and free. When you're looking at me, I've never felt so happy. And I've heard of a love that comes once in a lifetime. And I'm pretty sure that you are that love of mine. Cause I'm in a field of dandelions, wishing on everyone that you'll be mine. And I see forever. My darling, no. Dandelion into the wind you go. Won't you let my darling know that I'm in a field of dandelions, wishing on everyone that you would be mine. Siano sempre sereni e che quello che vivono oggi possa diventare sempre più grande ogni giorno di più. Io
gli auguro sempre il meglio, e questo è un traguardo importante della vita, molto importante, da fare insieme, sempre insieme, tutti e due, quindi vi voglio bene. E allora, voglio. Finalmente è arrivato questo giorno, dopo 2 anni che lo aspettavamo, sembrava non arrivare mai, e poi è arrivato. Io adesso mi metto a piangere, però sono contenta, molto contenta, sia per mio fratello sia per Lucia, perché sono due persone splendide che meritano tutto quello che... Tutto il meglio che la vita gli può offrire. Allora, vi auguro un felice matrimonio. Siete una bellissima coppia. Vi voglio tanto bene. Tanti auguri, vi voglio tanto bene. E benvenuta Lucia nella nostra famiglia. Mi dispiace un po' perdere Giuseppe, ma è la vita. Io non chiedo tante cose, niente di particolare. Il mio desiderio, il nostro desiderio, quello che voglio è essere felici nella vita. La felicità, solo quello, il resto non conta, basta essere felici. Non vedo l'ora di vederti e sono contento perché questo è solo l'inizio di una nuova fase della nostra vita. Perché quando ti ho chiesto di sposarci, insomma, erano 2 anni, sembravano inarrivabili, adesso ci siamo e niente, è solo l'inizio di un nuovo capitolo che non vedo l'ora di vivere insieme. Auguri da parte di nonna ai sposi, ai miei nipoti, che possono felici con 100 anni. Conto che oggi ti sposi? Sì, finalmente. Allora, dopo anni va bene. Al tuo Giuseppe, che cosa gli vuoi dire? Cosa gli prometti? Che pietanza gli prometti? Che devi imparare a fare meglio? Sentiamo, dai. Amore, grazie per avermi salvata. Tutte quelle volte in cui ho pensato di non farcela. Grazie. Ti amo, ora e per sempre. Lo sai, noi tutto questo l'abbiamo fatto solo per te. Sei la prima, perché tu eri la prima figlia. Noi eravamo piccoli quando tu sei arrivata. Ti voglio bene. Bellissimo, pieno d'amore e felicità. Sei pronta a fare la zia? Hai voglia? Sei bella? L'hai tenuta in braccio. Ti ricordi quando sì, è arrivata? Sì, e come l'ho cresciuta. E adesso che è vestita di bianco. Certamente, un buonissimo augurio e prestissimo un figlio. C'è un volo prenotato fra 2 ore in Messico, ma non vuole scappare. Io da parte mia lo fa. Siete pronti?
a carpire i segreti della vita e dell'amore? Oggi voi scegliete liberamente di arrendervi all'amore l'uno dell'altra e insieme scegliete di arrendervi all'amore di Dio. Tra i coniugi si coniuga il noi, non l'io. Viene prima il bene dell'altro e dopo il mio. Voi dovete alzare l'asticella del grado e della profondità del vostro amore ogni giorno di più. Oggi certamente è uno dei giorni più belli della vostra vita. Per fare l'albero ci vuole il seme, per fare il seme ci vuole il frutto, per fare il frutto ci vuole un fiore. Oggi Dio vi dona questo fiore. È tutto? No. Ma è l'inizio di tutto, perché per fare tutto ci vuole un fiore. Dio vi benedica. Io, Giuseppe, accolgo te, Lucia, come mia sposa. Con la grazia di Cristo prometto di esserti fedele sempre, nella gioia e nel dolore, nella salute e nella malattia, e di amarti ed onorarti tutti i giorni della mia vita. Io, Lucia, accolgo te, Giuseppe, come mio sposo. Con la grazia di Cristo prometto di esserti fedele sempre, nella gioia e nel dolore, nella salute e nella malattia, e di amarti e onorarti tutti i giorni della mia vita. Giuseppe e Lucia sono sposi nel Signore. Allora, finalmente sposi. Ce l'abbiamo fatta! Io voglio sentire le vostre emozioni. Allora, Giuseppe. Quanto... Ah, perché partiamo da me, però? Sì, lo so. Siamo per di loro. Sì. Quando l'hai vista entrare? Sentiamo. Ho visto una cosa bianca, innanzitutto. Da lontano, questo è poco ma sicuro. Niente, mi sono passati in mente tutti i momenti di questi 12 anni trascorsi insieme e adesso si sono concretizzati nel matrimonio. Ed è solo l'inizio. Ma l'hai vista bene? Quanto vista, è bella, eh? Sono fortunato. Sposa, e tu quando l'hai visto in fondo all'altare? Sentiamo. Sono emozionata. Finalmente oggi abbiamo coronato il nostro sogno, i due piccoli ragazzini, e ce l'abbiamo fatta. Ragazzi, tanti tanti auguri, eh? And the tears come streaming down your face. When you lose something, you can't replace. When you love someone, but it goes to waste. Could it be worse? Like will guide you home and ignite your bones, and I will try to fix you. Down below, when you're too in love to let it go. But if you never try, you'll never know just what you were.